Immigranti di Meira del Mar Una terra con cedri, con olivi, una dolce regione di fresche vigne, lasciarono vicino al mare, abbandonarono per il fuoco d'America. Questa è una delle poesie più significative di Meira del Mar, una poetessa vissuta nel Novecento in Colombia di origini libanesi. Cercate di lei, meravigliosa. Ci vediamo settimana prossima con un'altra poesia.